Ha accusato un malore. L'amico che si era immerso con lui lo ha soccorso e portato a Riva, ma all'arrivo dell'ambulanza il suo cuore aveva già smesso di battere. Un sub è deceduto a Gallipoli. La tragedia in mare si è consumata nella prima mattinata a Riva Bella. La vittima è Cosimo Stefani, 50 anni, di Neviano. I carabinieri della locale compagnia stanno effettuando tutti i rilievi del caso. Il corpo, intanto, è a disposizione dell'autorità giudiziaria. Di certo si sa che i due amici, a bordo di una piccola barca, avevano raggiunto il largo e poi si erano tuffati per pescare. Ad accorgersi che uno dei due fosse in difficoltà è stato un passante che passeggiava lungo la costa e che ha urlato per richiamare l'attenzione dell'altro, che ha subito raggiunto l'amico riportandolo a Riva. L'intervento del 118, però, è stato purtroppo inutile. Il 50enne non respirava più.